deve giocare? No. Che se vai, c'è in solitario. Nessuno vuol giocare. Vai? Buonissimo. E la mamma? La mamma è in giro. Questo è quello senza nocciolo. Senti, papà, ti posso dire un fatto importante? Però tu smetti un po' di giocare, che è una cosa delicata. Che è successo? Qualche problema? No, papà, è una cosa bella che io mi vergogno un po' a dirti. Ah dai, col papino tuo. Allora, papà, io mi sono innamorata. Veramente. Perché mi dovrei arrabbiare? Che cosa c'è? Non lo so. Grazie, E tu lo conosci. E noi ci vogliamo sposare. Chi è questo fortunato? Chi è questo fortunato che mi deve rubare mia figlia? Chi è? Papà, noi ci vogliamo sposare, eh? È vero? E chi è questo fortunato? Allora, è Giovanni. Il figlio della sarta, quello che abita su questo pianerottolo. Bello, Il figlio della sarta. eh? Sì. No, no, mi si è chiuso lo stomaco. Come si è chiuso lo stomaco? Papà, Non lo puoi Giovanni. sposare. Papà, guarda che se abita qua vicino, mica è un problema. Noi ci conosciamo da quando proprio eravamo piccoli. Amore, non c'entra la vicinanza, lascia stare, non lo puoi sposare, il figlio della sarta non lo puoi sposare. Ma che significa? Perché figlio della sarta? Papà, io lo amo, noi ci Cerca di amiamo e noi ci vogliamo capire, amore, sposare. ormai sei grandicella, Mamma, ok? non voglio sposare. Io pensavo di non doverti mai dire queste cose, però vedi, io da giovane diciamo che non ho mai perso nessuna occasione, no? Insomma, è inutile che faccio giri di parole, ripeto, sei grandicella Papà, non mi fare agitare, papà. Perché non mi posso sposare Giovanni? il Scusa. figlio della sarta, Giovanni, è tuo fratello. Cos'è che hai detto, il figlio? È tuo fratello. Non Papà, pensi. io ho detto Giovanni, figlio della sarta. E come che non. È tuo fratello. Io non mi sono perso nessuna occasione da giovane. Cioè, cerca di capire come te lo devo dire. Non avrei mai pensato di dirtele queste cose, ma è così. Giovanni, mio Ancora, è fratello. tuo fratello. Papà, io lo amo, Giovanni. E vabbè, ma la sarta era carina, ci vuoi da me, scusa. Dai, non. Lascia stare, mettiamoci una pietra su. Sei tornato? Sta a posto? Allora, sì, Io papà. vado da mamma, Ma eh? aspetta, come sono venuta qui che ti devo dire un fatto segreto? Che è successo? Qualche problema? No, papà, allora, io mi sono innamorata. No. Papà, lui mi ama proprio assai assai e papà, noi ci vogliamo sposare. E te lo volevo dire prima a te. Chi è questa fortunata, eh? Chi è? Allora, tu lo conosci. È Luigino, il figlio di Titina la salumiera. Papà, è bella salumiera. Come sono felice. Amore, ti ricordi a luglio, no? È stato a luglio, 5 mesi fa. Tu ti volevi sposare, ti eri innamorata e ti ho detto che non era possibile. Senti, papà, non ti puoi sposare il figlio della Salumiera. Papà, guarda che ho detto Luigino, figlio di Titina, la salumiera. Papà, io ve lo posso sposare perché io lo amo. Ho Papà, io capito, ve lo non è posso questione di sposare, hai come. capito? Beh. Senti, pensavo di non dovertele dire mai queste cose, però già è successo una volta e perché no due? Sai quanti momenti di crisi, voglio dire, che abbiamo passato io e tua madre, e quindi un po' di distrazioni, un po' di soddisfazioni, e come te lo devo dire, ormai sei grande, Lo amore. voglio sentire, lo voglio sentire, lo voglio sentire, lo voglio Il sentire. figlio di Titina è tuo No, fratello. papà, dai, non pure più di Titina. Thank you.
No, un po' di tè? No, papà, sono troppo emozionata. Che è successo? Papà, ti devo dire una cosa. Questa volta è proprio sicuro, sicuro, sicuro che sono innamorata della persona giusta. Che ti dicevo? Un po' di pazienza e hai trovato l'uomo della tua vita. E papà, lui mi adora. Noi ci adoriamo. Papà, noi ci vogliamo sposare. Vabbè. Penso che sia arrivato anche il momento di fare questo passo, perché insomma è un passo comunque decisivo. E... Oh, è vero? È il papino tuo? Può sapere chi è? Papà, sì, tu lo conosci. Mm. Sì, lui è tanto dolce. Lui è orfano di madre. Orfano di madre? Sì. E Jonathan, quel ragazzo di colore. Quello dolce. Vedi, figlia mia, io sono stato volontario nella Croce Rossa, no? E comunque sai che io e tua madre, diciamo, più volte abbiamo pensato, voglio dire, di godiamoci la vita, che prima o poi... E io mi ricordo che io ero molto giovane, tu eri molto piccola. Mamma, che cos'è? Non lo faccio più! E non piangi! Lo fa! Mi rovina sempre tutto! Che ha fatto questa volta? Che ha fatto? Giovanni, te lo ricordi? Fidanzato tu? Che me lo volevo sposare! Beh. Ho scoperto che è mio fratello! Perché papà da giovane! E poi ti ricordi Luigino? Pure Luigino! Me lo volevo sposare! E invece ho scoperto che è mio fratello! Perché papà da giovane e non pure con Jonathan me lo volevo sposare e ho scoperto che è mio fratello, perché papà da giovane e non posso sposare nessuno, mi rovina sempre tutto, nessuno posso sposare nessuno. Aurora, mamma, non ti preoccupare, tu puoi sposare chiunque tu voglia, sposta tutti, perché tanto lui non è tuo padre.